Montelepre. Alessio Gambino con il numero C'è 7, un Sole che è ritornato qui al Don Pino con il numero 8 Vincenzo Corrao, qualche con minuto il numero prima 9 Gabriele della partita, Follini, una con il leggera numero pioggia, ma 10 il il tempo nostro non mitico promette mago nulla di Benjamin buono. Rossomando, Attaccherà da destra verso con il sinistra la numero squadra 11 il Beppe Big Guida. Belgrano. Rossomando si lotta in un fazzoletto, poi il Cus riconquista palla, prova ora a giocare in ampiezza la squadra di Zappaviglia, il lancio preciso di Cincotta, poi la botta da parte di Dalì, pericoloso qui il Cus, con lui di testa, ancora Rossomando prova a infilarsi ma trova il muro difensivo bianco del Cus, poi ora è Alessio Gambino sul pallone, controlla col destro, poi allarga in orizzontale su Lindner, prova la tromba a tronare, occhio a Castigliola e solo! Incredibile occasione per Giovanni Castigliola che risponde a Dalì al 10° minuto. Don Pino Puglisi tra Montelepre e Cus Palermo, adesso c'è Vizzoceiro, Molinini ancora in due sul pallone, ancora Vizzoceiro, allarga il gioco su Rossomando e solo Vizzoceiro! Vizzoceiro, vantaggio del Montelepre che cambia subito dopo praticamente 13 minuti, porta in vantaggio il Montelepre, bene il pallone il set del Cus, poi va a scontrarsi con Corrao, lascia correre il direttore di gara. Attenzione a questa iniziativa cussina, c'è la conclusione e il gol del pareggio. Aveva chiesto il fuorigioco che a quanto pare l'assistente non ha segnalato, ma il Cus è pervenuto al pareggio, palla in aria di petto, ancora Furnari, va un po' giù Furnari, poi prova la botta fatta, la respinta della difesa cussina, poi Pillitteri, Vizzocero, va giù Filippo, lascia correre l'arbitro, ancora Pillitteri per Rossomando, appena il pallone Rossomando, prova col mancino, la respinta provvidenziale, e qui Montelepre pericoloso, poi Gambino, poi Furnari, Rossomando, prova a entrare Rossomando, solo contro tutti, ci mette il corpo il numero 6, ma ancora Rossomando, il cross al centro, Corrao! Vincenzo Corrao! E segna il 2-1 Corrao! Grande occasione di Rossomando, la mette al centro e Corrao al minuto 20 porta in vantaggio nuovamente il Montelepre e 2-1 Vincenzo Corrao fa esplodere il Don Pino Puglisi e quindi 2-1 per la squadra di Guida che Baranelli chiude Gambino, grande qui chiusura che da parte di Gambino che esce elegantemente, serve Rossomando, si accentra l'argentino, prova la botta dalla distanza, incredibile conclusione di Rossomando che quasi quasi ci stava facendo gridare al gol al 22esimo, conclusione davvero ancora Vizzocero, altro fischio, il fallo questa volta in attacco e quindi Cus che gioca praticamente il suo probabile ultimo pallone, lo fa con Garofalo, chiude Castigliola, va giù e arriva il triplice fischio al Don Pino Puglisi, Montelepre batte Cus Palermo 2-1 e siamo secondi a un punto dalla capolista, vittoria meritata da parte del Montelepre.